Yes. Ciao a tutti, io sono J Roy, che ti sta sul cazzo, ne sono sicuro. Uh, 3DC B-Focus. Non so di cosa parli, non so che cosa dici. Non riesco ad integrarmi nella cricca dei tuoi amici. Mi guardano tutti storto per via dei miei discorsi. Si nota dallo sguardo che sono discordi. Con le persone non ci prendo più degli accordi. Prima o poi qualcuno sgarrezza e finisce i colpi. Se lo dico perché già l'ho visto con i porri. Dato che ero il primo che doveva sempre soldi, li racimolavo vendendo il frutto dei miei hobby. Curvo su un MPD quasi da diventar gobbi. E quando smisi di farlo per debiti con la gente, incominciai a risparmiare per farmi la benedetta patente. Ma ancora adesso non ce l'ho perché quello stronzo del fato volle che dovessi spendere ciò che avevo risparmiato. C'è sempre un'evenienza dove serve il denaro, ma in ogni cazzo di evenienza serve qualcosa di caro. In più ti sputtani tutto tra tabacco e litri d'alcol per un sabato che non risulti un giorno come un altro. Butti una ventina d'euro in gratta e vinci tanto per provare. Ti rimane solo la moneta per grattare. Io non ci vado a ballare, tanto meno vado a rimorchiare. Al massimo arrivo ubriaco solo per sboccare. Mi piacerebbe invece fare a botte con un truzzo, picchiarlo fino a quando il sangue non viene fuori a spruzzo. Guardare la ragazza che lo molla perché un pappa molla e che quando è ubriaca succhierebbe anche un fallo di gomma. Talmente troia che con il primo coglione si cimenta in atti gratuiti di prostituzione. Mi viene il volta a stomaco se penso a sti bastardi, privi di cervello ma strapieni d'ore di contanti. E comunque che voi siate miliardari non mi importa, mi consola il fatto che l'intelligenza non si compra. Non si compra, non si compra. L'intelligenza non si compra, stronza. Non si compra, non si compra. L'intelligenza non si compra, stronza. Lo sai che non si compra, lo sai che non si compra. Sai che l'intelligenza non si compra, stronza. Lo sai che non si compra, lo sai che non si compra. Sai che l'intelligenza non si compra, stronza. E ora che ho detto questo i tuoi amici che penseranno? Sicuramente mi staranno odiando. Dentro i loro mocassini entro innamorato e ricoperti di lacca sopra il loro ciuffetto decolorato. Beh, ti dirò una cosa, non può che farmi piacere perché elementi simili non li posso vedere. Non voglio stare simpatico a una faccia da sedere che probabilmente ragiona come un carabiniere. Come un carabiniere, come un carabiniere. Probabilmente ragiona come un carabiniere. Come un carabiniere, come un carabiniere. Probabilmente ragiona come un carabiniere. Come un carabiniere, come un carabiniere. Probabilmente ragiona come un carabiniere. Non voglio stare simpatico a una faccia da sedere che probabilmente ragiona come un carabiniere.